Elena Sì, che bello Sì, questo è quello, provo dopo Perchè lo fai? Aprirlo Sì, esce Oh mamma mia Questo è il mio figlio Ma non si nota, l'ho noto dal naso, dire la verità Su serio dove va? Sì È nostro È bellissimo, si nota Invecchiato? Sì È lei giù Beh, richiama un po' Ma pare Ah, le io ci È invecchiato Ma veramente Dell'anzia Quando abbiamo esagerato, bellissimo Non ci incontreremo mai a quell'età Si chiama l'opera d'arte Ah, sì Sì Oh mio Dio Bello, bello, bello Come dire che si è vide Elena? I colori neri I colori dei È bello Questo colore qua È vero Non ci incontreremo mai a che